Presepe. Di presepe in presepe mi portava l'amico Leo, lui stesso facitore di statuine assai oneste e gentili. Fastidiosa la pioggia, vasta e sporca, ma che ci importa se corriamo insieme? L'alito doppio di asinello e bue ci scaldava le mani in freddolite. Mi ricordai un presepio del babbo dentro un contenitore vicinario, quello di zia Fernanda con le luci deboli e sparse vicino alla grotta. Le storie sacre, le storie cristiane. Porco madonna, disse Delia Forte, ed io pensato che strana bestemmia.